A Annabelle piace passeggiare Oh, che cosa ha trovato? Che bella foglia! È ora di tornare a casa Dopo la passeggiata ci spogliamo Togliamo gli stivali Ci mettiamo le scarpette Oh, le calze sono sporche Qualcuno si è messo in ginocchio sulla terra Bisogna togliere le calze sporche Togliamo il giubbotto Dobbiamo lavare anche questo Dopo la passeggiata Bisogna assolutamente lavare le mani Fatti aiutare Ti tiro più su Non dimenticarti il sapone, Annabelle Non dimenticare le mani che bei funghetti gioca qui intanto io mi occupo dei tuoi vestiti dobbiamo lavare gli stivali pulire il giubbetto e lavare le calze mi serve un lavaggio intensivo eccolo qua avvio il lavaggio e adesso il giubbotto lo strofino con una spugna umida pulito metto il giubbotto nell'armadio bisogna lavare gli stivali mi servono la spazzola e il sapone la spazzola fordata il giubbotto qui il giubbotto la spazzola il giubbotto tenac il giubbotto il giubbotto l'acqua A presto. Gli stivali sono a posto E Annabelle ha fatto il puzzle da sola Brava! Brava Annabelle! Tutti i funghi sono al loro posto Grazie!